Il mondo che quando sarà, così sarà, così sarà. E' un'altra sola, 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 e' un that buenas, appiccazzaddi. E' un tozzo più piano, così l'amore si fermerà, forse sor degreesio pianto ed un sorriso rinuncierà. Rinascerà! vorrei invitare vorrei invitare quella bambina vieni questa bambina vieni questa bambina guardate che eleganza vieni guardate che eleganza vieni qua stavi qua chiamogli tutto eccolo qui primavera estate lei è la primavera questa bimba ma che bel vestito dove vieni questo estimo? dalla Cina? come ti chiami? allora è il traduttore vieni qua allora chiedici come si chiama? ma per dire come si chiama tutto questo discorso come ti chiami? ambra mamma mia come una pietra preziosa brava ambra hai fatto fare una bella figura a tutti i tuoi compagni brava brava fai un giro ambra fai un giro fai la giravolta bravissima brava dì la verità che volevi salire anche tu qua sopra dai che ti faccia salire scendi un attimo e qui abbiamo il lito di coma no il lito avvicinare di qua il mare tu rappresenti il mare va bene sei contenta che sei salito anche tu qua sopra? è vero che volevi salire? hai visto? brava bravissima un applauso ancora a questi bambini bellissimi bene bravi le sorelle le sorelle queste sapete sapete la canzone Bada Umba Bada Umba conoscete? si eh e questa è bellissima la vediamo brava